occhio alle differenze. Iuno Iovi succor semper mulieres amat. Giunone, la moglie di Giove, ama sempre le donne. Amat è il presente indicativo attivo terza persona singolare di amo, amare, della prima coniugazione. Il presente indicativo si forma, come sappiamo, dal tema del presente del verbo. Iuno Iovis uxor semper mulieres amabat. Giunone, la moglie di Giove, amava sempre le donne. Amabat è l'imperfetto indicativo attivo terza persona singolare di amo, amare. Distinguiamo l'imperfetto dal presente indicativo per la presenza del suffisso temporale ba, caratteristico dell'imperfetto. L'imperfetto, come il presente, è un tempo derivato dal tema del presente. Iuno Iovis uxor semper mulieres amavit. Giunone, la moglie di Giove, amò oppure ha amato sempre le donne. Amavit è l'indicativo perfetto attivo, terza singolare, di amo amare. A differenza dei tempi precedentemente esaminati, il perfetto non deriva dal tema del presente, ma dal tema del perfetto. Vediamo come si forma e come si coniuga. Prima però una premessa fondamentale. Come si può vedere dallo schema, il tema del perfetto presenta diverse forme. L'unica variabile è proprio questa, la diversità delle forme. Per il resto, la formazione e la coniugazione del perfetto è la stessa per tutte le coniugazioni regolari e non. Per formare l'indicativo perfetto devo innanzitutto prendere in considerazione il paradigma del verbo, per esempio di amo, amas, amavi, amatum, amare, un verbo della prima coniugazione che presenta il tema del perfetto in vi. Dal paradigma isolo la forma del perfetto amavi, stacco la desinenza della prima persona e ottengo amav, il tema del perfetto. A questo aggiungo le desinenze personali proprie del perfetto, che sono uguali per tutti i verbi: alla prima persona i, alla seconda isti, la terza it, la prima persona plurale imus, la seconda plurale istis e la terza plurale erunt oppure ere. Avremo quindi amavi, io amai, io ho amato, amavisti, tu amasti, tu hai amato, amavit, egli amò, egli ha amato, amavimus, noi amammo, noi abbiamo amato, amavistis, voi amaste, voi avete amato, amaverunt, essi amarono, essi hanno amato.